Ciao Drago di magma Anche questo è bello, è stato la prima volta, mi è piaciuto molto Ancora? Ma smettila! Non volevo fargli subito il riposte Ma è andata così Ecco, liscio Ma dai! Non l'ho preso Buona scena Marquez! Buona scena! Uh! First strike! Easy! Ciao Mario! Ciao! Ciao!